Musica La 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 Oh dove diavolo ti eri cattolo? Mi ero raccomandata di badare ai tuoi fratelli E quello chi è? È Jungle Jack Salve Mamma, puoi restare con noi? Siamo già abbastanza stretti, cara Mi dispiace, ma te ne devi proprio andare Mamma, ti prego Un sacco di umani cattivi e di gatti vogliono catturare Jack Ma se è così Resta finché è buio, ma poi va a casa Dove vivi? Nella giungla Sono arrivato su una nave Ma per fortuna Allora riprendi la nave e torna a casa Vado a dormire adesso, sono stanchissima Senti, Jack Cosa? Dì la verità, com'è la giungla? È fantastica Ci sono tanti cassonetti? No Però c'è tanta frutta Oh, deve essere stupenda Già Perché non ci vieno? Così puoi conoscere i miei amici Per caso ci sono anche animali feroci? Ci puoi scommettere Ma non riescono a prenderci sugli alberi Ma io non mi posso arrampicare sugli alberi Oh, è vero Perciò la giungla non è un posto adatto a me Che peccato Cosa farai adesso? Comincerò a cercare un'altra nave Per tornare a casa Perché invece non provi a cercare una tana? Così potremmo giocare e andare sullo skateboard Qui ce l'hanno tutti con me, sai? A parte te Non mi resta che trovare una nave Il porto è dall'altra parte della città, purtroppo Sarà difficile arrivarci senza essere visti No